Fabio, ciao a tutti, non sono il sito e netto di stile, il bordo va quasi, ma sì, è talmente troppo bello, sole, mare, colpi, guarda che paesaggio, è troppo bello, allora a questo punto, prima di iniziare la serata, io mi farei, se ti permetti, ancora un bel bagnetto alla facciaccia a vostro, ciao e a tra poco per Giuve Chievo, vai, stamba! Grazie